Ancora arretrati Pavoni ORL e Felix del Nord. Rinuncia al lancio Felix. Stacco della macchina con Foresi e Font che scavalca Fairbank G e Pavoni ORL. Con Filippo Rocca si contende il comando. Passa Filippo Rocca all'imbocco della prima curva, non tarda a progredire Fairbank G, 13 secco il lancio. E Fairbank G sopravanza Foresi e Font, avvicina il battistrada Filippo Rocca lungo l'arco della prima curva, lo copre interamente. I primi 400 metri se ne vanno in 27 e mezzo davanti alle tribune, insiste ulteriormente Fairbank G che va per sfilare a condurre dopo mezzo giro su Filippo Rocca, poi Foresi e Font in quarta posizione, Pavoni ORL avanti a Forbante Dei e Felix del Nord, i primi 600 metri in 41 e 6. Invoco della penultima curva, Fairbank G guida un e mezzo avanti a Filippo Rocca, poi Foresi e Fonta che precede Pavoni ORL avvicinato per corsia SR a Felix del Nord che agisce sul passo. 57,2 primi 800 metri, si scopre anche Forbante Dei in scia a Felix del Nord quando si va a meno di 700 metri dalla conclusione. Fairbank G in vantaggio, seguito da Filippo Rocca, poi Felix del Nord al fianco di Foresi e Font, 12,3 il chilometro, mezzo giro giù di lì alla conclusione con Fairbank G in fuga da Filippo Rocca che non perde il contatto, poi Foresi e Font e Felix del Nord, 14 secco l'ultimo paletto, 1,26,3, tre quarti miglio a metà della piegata conclusiva, in vantaggio Fairbank G riaccostato da Filippo Rocca e Felix del Nord e tre cavalli sulla stessa linea al completamento dell'ultima curva con Filippo e Felix e vanno su Fairbank G, è passato Filippo Rocca inseguito da Felix del Nord, fa l'arrivo bene anche Pavoni ORL, Felix del Nord e Roberto Andraghetti che pizzicano Filippo Rocca al terzo termine a Pavoni ORL avanti a Foresi e Font. 1,55,4 il totale, 29,1 gli ultimi 400 metri, 1,12,1 la media al chilometro, non un